Coraggio, nostro padre ti guarda. Io, Eddard, della casa Stark. Ti condanno a morte! Chi abbiamo qui? Tu sei Rob, ma che bella fanciulla. Tu sei Rob, che stupido nome. E il tuo nome è? Arya. Tu sei Rob. È ora di colazione. Sono stato chiaro? No! Sono stato chiaro? Puttanella! Tu sei Rob. Chi ti ha messo questo nome? Qualche idiota balbuziente? Vino! Vostra maestà, non c'è più vino. Cioè? È vuoto. Cioè? Non c'è più vino. Come sarebbe? È vuoto. È questo che volevi dire? Vino! Non c'è più vino. Come sarebbe? È vuoto. Cioè? Maestà, è vuoto. Tu sei Rob. Chi ti ha messo questo nome? Vostra maestà. Allora va e riempilo. Vino! È sempre più allegra la festa, ma i servi scoprono che è finito il buon vino. Gesù, li puoi aiutare? E Gesù? Mi succhi le dita dei piedi? Dice Gesù ai servi. Vino! Che stai facendo? Il nemico sta bruciando le nostre miniere. No! Il nemico sta bruciando il nostro castello. Ridicolo! Devi bere, figliola. O il mondo avrà fine. La città dei signori dei cavalli. Un cumulo di fango. Una stalla di paglia dove i briganti di paglia bevono paglia. Gli allievi della scuola di danza hanno sostenuto gli esami di fine trimestre. Piede sinistro avanti. L'agitazione gioca un brutto scherzo ad Angelo. Entra sul palco senza la maschera da soldato. Perché no? Non ci sono riuscito. Angelo ha raggiunto il grande obiettivo, danzare nello schiaccianoci, insieme ai ballerini professionisti. Qual è la cosa più strana che hai mangiato? Palle d'orso fritte. Circa la metà di quei ragazzi morirà oltre la barriera. Vanno a morire, annientati dai rigori dell'inverno. Questo Khal Drogo avrebbe 100.000 vite. Non ci impensierirebbero neanche se fossero milioni. Quest'uomo è un bambino di 10 anni. Stiamo raccontando storie di guerra. Il primo che ho ucciso io era un neonato. Lo fracassai col mio martello. Per gli dèi ero forte a quei tempi. Chi è stato il primo che hai ucciso, esclusi gli anziani e i neonati? Un fuorilegge della... Aspetta! Aspetta! Vino! Vostra maestà. Sì. Non c'è più vino. Non te l'ho mai chiesto. Ora va... Niente da fare, vostra grazia. Non c'è più vino. Tua madre era una puttana con una sola palla. E per tutti gli inferi voglio vino! Sei troppo grasso, Robert. Come sarebbe? Sei grasso. È questo che volevi dire? Vino! Tieni. Maestà, è vuoto. Tieni. Non c'è più vino. Tieni. Non mi va di bere. Non ti fa ridere la sua battuta? No, vostra grazia. Cioè? È vuoto. Cioè? Non c'è più vino. Inchinatevi davanti al vostro vino! Vieni! Non ti faccio nulla! Mio padre vi infilzerà su una picca! Spero sia di tuo vento! Spada! Quale è il numero più alto? 5 o 1? 5. Aspetta! Aspetta! Tuo padre vuole possedere il mondo. Ned Stark vuole seppellire il mondo. Tuo padre vuole possedere Ned Stark. Tuo padre era una puttana. E tu cosa vuoi? Le pugnalate alle palle non addestrano a combattere. E continui a fare baccano! Questi uomini avevano dei vessilli? Emblemi. Vessilblemi. Lo condanno a morte. Vino! Ancora del vino, maestà? Vino! Che cosa dicevo? Erano bei tempi. Lo erano, lo erano. Vino! Altro vino, sire. Non c'è più vino. Che tempi quelli? Che cosa dicevo? Erano bei tempi. Lo erano, lo erano. Che cosa dicevo? Erano bei tempi. Vacci piano.
Sarai anche mio fratello, ma vacci piano. Che cosa dicevo? Yeah! Chi siete? Noi siamo i cavalieri del Tie. Stai parlando al tuo re. Se ci tenete davvero a passare, dovrete abbattere il più grosso albero di questa foresta con questa ringa. Altro vino, sire. Ah, non dire quella parola! Ancora del vino. Non dirla! Che parola? È una parola che noi cavalieri non possiamo né dire né sentire. Vino! Ah, l'hai pronunciata! Non c'è più vino. Ah, l'ha detta! Vino! Un'altra volta! Lontana! Buonasera! Ha ucciso lui tuo padre, ha ammazzato il primo cavaliere del re. Questo è un materasso meraviglioso, la grande novità di quest'anno. Ned! Robert, Tu sei Rob, ma che bella fanciulla. Avrei dovuto farti diventare un uomo. È meglio che non resti qui. Allora va e riempilo. Colpa mia. Troppo vino. Nel banchetto funebre voglio che tutti assaggino il vino che mi ha coppato. Sai, Ned, ero forte a quei tempi. Ho piantato il coltello in mezzo a un neonato bastardo più grande che sette regni abbiano mai visto. Farò di tutto per onorare la tua memoria. La mia memoria. Re Robert, messo a morte da troppo vino. Dammi qualcosa per il dolore. Dammi vino e lasciami morire. Chiedetelo a qualsiasi dottore. A volte sembra che i pazienti resistano fino al momento in cui tutti hanno avuto la possibilità di dir loro addio. Era stordito dal vino. Nessuno poteva proteggerlo da se stesso. Ma alla fine l'importante è accettare che per quanto ti senta solo, per quanto sia doloroso, con l'aiuto di chi ti è vicino, ce la potrai fare. Una sola domanda. Chi gli ha servito tutto quel vino? Ancora del vino, maestà? Non c'è più vino.